Ah, è l'immobilità, mio caro, succede. E anche l'umidità. Accadde anche a me molto tempo fa, quando feci il navigatore solitario. Mamma diceva sempre, non mi rompere i coglioni, sei uno smidollato, come uomo non esisti, sei un imbriacone. E allora mi sono incazzato e un giorno ho detto, basta. Guarda, mi compro una barca, lascio Roma, mi faccio il giro del mondo e navigo da solo. Ecco. E così compì questa impresa. Feci il navigatore solitario, giorno e notte sospeso tra mare e cielo, cielo e mare, in questa natura padrone del mondo. Lei non sa cosa vuol dire navigatore solitario. Solo, in questa natura, a contatto con la natura più pura, in piena meditazione, è allora che ti rendi conto di quanto sei stronzo a fare azioni come queste che non servono un cazzo.